Dimmi, enigmatico uomo, chi ami di più? Tuo padre, tua madre, tua sorella o tuo fratello? Non ho padre, né madre, né sorella, né fratello. E i tuoi amici? Sì, usate una parola il cui senso mi è rimasto fino ad oggi sconosciuto. La patria? Non so sotto quale latitudine si trovi. La bellezza? L'amerei volentieri, ma dea è immortale. L'oro, lo odio come voi odiate Dio. Ma allora che cosa ami, meraviglioso straniero? Amo le nuvole. Le nuvole che passano. Laggiù, le meravigliose nuvole. Grazie.